Sto per dipingere il 130° granchio corridore sulle scogliette del litorale di Marciano Marina. E stiamo per rincrociare la rotta della Concordia, che sta in questo momento costeggiando le coste di Pianosa, ma prima di partire vogliamo ricordare un tema che sarà il tema poi della giornata attuale, che è quello della biodiversità e dell'importanza di tutelarla, soprattutto in questo tratto di mare. E questi scogli prima erano in mare, purtroppo sono stati portati qui per fare questa specie di brutto imbonimento, e negli scogli che c'erano in mare c'era una comunità di questi granchi che era milioni. Quando eravamo ragazzini brulicava di vita nera, era una caratteristica del paese. Col prolungamento del porto, con l'aumento del film di idrocarburi sul mare, questi granchi improvvisamente sono scomparsi. L'idea è nata a New York, dove vivo. Ho pensato a come era il lungomare, la battigia anni fa, quando ero piccolo, era la nostra area giochi qua, popolatissima di questo granchio nero. Era l'immagine più forte che mi è venuta in mente. Allora ho iniziato a disegnarli a memoria. Ho rincorso i granchi per 3 giorni con i miei figli. Alla fine sono riuscito a prenderne uno vivo. L'ho disegnato, ho capito come funzionava, perché è un animale molto complesso che praticamente non avevo mai disegnato prima. Ho scelto il nero di seppia perché quello che faccio sempre sono opere effimere, le opere nell'ambiente, dico, che le faccio e durano il tempo che durano e poi la natura se ne riappropria. Così come questi granchi scompariranno, forse tra un mese, due, non so, un anno, no, non ho idea. Zampette sono 1300. Fare arte è sempre un atto di coraggio. Ho pensato che ci fosse bisogno di un atto di coraggio per svegliare il paese dal torpore, cioè per far reagire le persone. Secondo me l'arte è quello, fai qualcosa che ti lanci nel vuoto, no? E vedi quello che succede. E anche il senso di riavvicinare le persone all'ambiente, al rispetto dell'ambiente, in quest'isola meravigliosa, no? E unica come l'isola d'Elba. Questo è il 130° Holly Crab.